Ti manca una cosa, no, conoscendoti manca una cosa, no, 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 una cosa lassù in alto conoscendoti, non c'è una cosa lassù che deve essere, conoscendoti, beh rischiavamo di perdere la parte, la firma vera di Alfredo Futuro, mi meraviglio di te, sei stanco. Grazie Alfredo, veramente bellissimo, grazie, grazie davvero, ora canta, ora canta, è vero, ora canta, senza questo non cantava, grazie veramente, grazie.